Va ora in onda Zoom, il drive time in mezzo ai fatti con Antonino Danna. L'ufficio per delle celebrazioni liturgiche ha comunicato che sabato 26 aprile 2025 alle ore 10, primo giorno dei novendiali, sul sagrato della Basilica di San Pietro sarà celebrata la Santa Messe Esequiale del Romano Pontefice Francesco, secondo quanto previsto nell'Ordo Exequiarum Romani Pontificis. La liturgia esequiale sarà presieduta da Sua Eminenza Reverendissima il Signor Cardinale Giovanni Battista Re, decano del collegio cardinalizio. Amiche e amici miei, ma non dell'avventura, buongiorno. Siete sulle magiche onde di Radio Libertà. Questo è Zoom, il drive time in mezzo ai fatti, speciale Francesco, puntata numero 983 di oggi, 22 di aprile dell'anno del Signore 2025, martedì. Cominciamo la nostra trasmissione, vi ricordo date il sangue, in ospedale serve sempre, salverete vite umane, chi salva una vita umana salva il mondo intero. Secondo appello, radiolibertà.net, cliccate su Sostienici abbonati per sentire questa radio un po' più vostra, ma soprattutto ricordate che radiolibertà.net è un bellissimo giornale online, quindi fesso chi non lo legge perché vi perdete i Liberamente del direttore responsabile Giovanni Sallusti, gli Autodafe di Giulio Cainarca, la rassegna stampa di Semivarin, le videopillole e molto altro ancora. Io saluto in regia la nostra Natalia, le auguro buon lavoro. Vi ricordo anche le coordinate a cui incrociamo: 340 670 9659 se avete voglia di mandarci delle zappe o WhatsApp che dir vogliansi, oppure, se vi fa piacere, 0292947222. Il telefono sarà aperto durante tutta la trasmissione. Orbene, tutto è compiuto, verrebbe da dire. Il Papa è morto ieri alle 7:35 del mattino, ictus, coma, arresto cardiocircolatorio. Questo è il certificato ufficiale che è stato diffuso dalla Santa Sede nella serata di ieri. Dunque un regno finisce, perché il Papa regna. E all'inizio di questa nostra conversazione, di questo nostro viaggio che faremo, perché chiaramente vi racconteremo come sarà il conclave, vi racconteremo che cosa resta della figura di Bergoglio, anche il suo rapporto col territorio, perché Bergoglio aveva
radici orgogliosamente astigiane. Ecco, io vorrei fare una premessa, e la premessa è questa per chi ci sta seguendo. La Chiesa non è finita ieri alle 7:35 del mattino. Noi passeremo tutti, 300 anni di tutti noi non sarà rimasto nemmeno il ricordo, ma la Chiesa ci sarà ancora. Perché? Perché, che ci crediate o meno, come rispose il cardinal Fesce a Napoleone: «Sa santità, mon empereur, i preti è 2000 anni che cercano di sfasciare la Chiesa e non ci riescono». Ed è così, e questo prova la sua natura soprannaturale. La Chiesa superstite di 1000 naufragi, dunque, non era il cardinale Fesce, era il cardinale Consalvi, se non ricordo male, ma forse mi sbaglio. Comunque, in ogni caso, la Chiesa, sola superstite di 1000 naufragi, come ebbe modo di dire Papa Paolo VI, trattava con gli imperatori romani, si è aggiornata nel mondo dell'era atomica, e ci sarà anche quando probabilmente saranno colonizzati altri pianeti, chi lo sa. E allora, proprio perché la Chiesa resta, i papi passano. È morto un papa, se ne fa sempre un altro, e questo deve essere, in un certo senso, anche consolatorio in un momento per alcuni di forte dolore. Perché? Perché è il segno della continuità. Non esiste la Chiesa di Francesco, la Chiesa di Ratzinger, la Chiesa di Wojtyła. Esiste solo la Chiesa di Cristo. Poi ci sono i pontefici pro tempore, che sono chiamati a reggere il timone della barca di Pietro. E poi si avvicendano, ed è normale che questo sia così. Qualcuno si dimette, qualcuno arriva fino alla fine del mandato scegliendo volontariamente di spendersi fino alla fine e morire, forse per un giro in piazza San Pietro di troppo, pur nell'ansia di incontrare il prossimo, ma questa è la realtà dei fatti. Quindi tra un mese probabilmente ci sarà la fumata bianca e avremo sicuramente un altro papa. Chi sarà? Mah, gli indizi ci dicono che forse potrebbe essere la volta buona per un papa italiano. È dal 1978 che questo non accade. I problemi sul tavolo sono sempre quelli, qualcuno si è anche aggiunto o si è aggravato perché Francesco ha fatto delle fughe in avanti, chiamiamole così, seguite poi da rintuzzamenti a volte frettolosi, che hanno ingenerato un'enorme confusione nei fedeli. Diciamocelo chiaro, Francesco è da rispettare, certo, è stato il Papa, ma è anche vero che sotto il suo pontificato in molti ci siamo sentiti dei cani in chiesa. Io mi sono sentito tale. Come si può essere buoni cristiani e dirsi a favore del controllo delle frontiere se un papa una domenica sì e l'altra pure dice che bisogna abbattere i muri e accogliere chiunque? Se la Chiesa Cattolica addirittura finanzia l'ONG di Casarini, uno che in privato diciamo che si è lasciato andare a delle espressioni non molto salottiere verso i vescovi. Come si può essere dei buoni cristiani nel momento in cui uno dice io sono a favore del rimpatrio dei migranti clandestini, quando una domenica sì e l'altra pure dovevamo parlare di accoglienza, accoglienza, accoglienza? Questo è stato un papato nel quale sono stati introdotti nuovi temi che sono andati al di là, forse, dello stesso annuncio cristiano. Qual è il compito del Papa? Confermarci nella fede. Ma la fede può considerare un tema quale gli ecopeccati? Si può scrivere un'enciclica sull'ambiente e sul cosmo nel quale addirittura si citano le parti per milione di anidride carbonica? Si può parlare di volto amazzonico della Chiesa e portare in processione nei giardini vaticani la Pachamama, che è un idolo pagano, sostanzialmente? Questo e altro è accaduto sotto il pontificato di Francesco. Francesco che ha sempre avuto questa sua ansia di farsi prossimo a tutti col telefono, con le interviste a ripetizione da Fabio Fazio, in televisione, sui giornali, sui social, gli interventi, le photo opportunity, eccetera, eccetera, eccetera. Ma alle volte quest'ansia di voler andare a incontrare tutti quanti, soprattutto i lontani,
Forse gli ha fatto dimenticare i vicini, che ha definito cristiani da pasticceria, cristiani che non capiscono, è meglio non andare in chiesa se poi non si è pronti a vivere il cristianesimo. Ma se Cristo è stato medico delle anime e ha detto sono venuto qua per i malati e non per i sani, siccome siamo tutti medi peccatori, allora forse avremmo bisogno pure noi di esserci in chiesa. Questo Papa ha fatto delle importanti dichiarazioni di principio in tema di mondo LGBT e così via. Si è parlato di benedizione delle coppie dello stesso sesso. È stato un pasticcio che la metà è bastato, grazie anche all'attuale tutore dell'ortodossia cattolica, il cardinale Tucio Besame Mucho Victor Manuel Fernandez, cioè uno dei successori di uno che si chiamava Joseph Ratzinger. Tucio Besame Mucho è quello che ha spiegato che basta dare una benedizione di 10 secondi alle coppie omosessuali. Quando si mettono le toppe a strisce per riparare a delle uscite, un po' così. Un papa che diceva chi sono io per giudicare, però poi diceva c'è troppa frociaggine nella Chiesa. E in linea di principio proibiva ai ragazzi gay di entrare in seminario. Poi ci sono state delle norme della Chiesa Cattolica Italiana, quindi Chiesa particolare, che invece ammettono, purché non ci sia, non pratichino sesso omosessuale, eccetera, eccetera, eccetera. Un Papa che ha sollevato delle grida inconsulte sulla possibilità del sacerdozio femminile, cosa che non è assolutamente possibile nella Chiesa Cattolica, come lui stesso ha ricordato. Però, sì, faremo una commissione di studio sulle diaconesse e tutti a gridare: "Ah, finalmente, apertura, apertura". Ma quale apertura? Le diaconesse nella Chiesa primitiva c'erano e il loro compito era molto semplicemente quello di rivestire le donne dopo il battesimo che si faceva per immersione e più che altro compiere opere di carità. Ci sarebbe molto da dire delle cose, delle fughe in avanti e degli improvvisi contrordine compagni di questo papato. E certamente molti di voi si saranno sentiti dei cani in chiesa esattamente come me nel corso di questi 12 anni di grande confusione. Una cosa però, di una cosa bisogna essere grati a questo Papa. E cioè il fatto che egli abbia mostrato e ricordato il volto della misericordia di Dio. La Chiesa di Pio XII era la Chiesa nella quale ti insegnavano che Dio ti punisce, Dio ti guarda, devi stare attento, vestiti a modino, i tuoi pensieri, cosa fai, come ti comporti. La Chiesa di Giovanni XXIII già cambiava, quella di Paolo VI andava avanti. Però a questo Papa bisogna essere grati proprio per aver rimarcato il concetto di misericordia divina, ma anche di misericordia nei confronti degli altri, perché mi pare che in questi anni così contorti e così amari di misericordia verso il prossimo non ce ne sia più. Basta leggere dei commenti che si scrivono su Facebook, basta leggere gli interventi che vengono fatti dalla gente con la bava alla bocca, nemmeno gli stessero discutendo l'onore della famiglia o li stessero minacciando di chissà che cosa. Eppure avremmo bisogno di misericordia, questo sicuramente. Sul piano internazionale questo papato ne esce con le ossa rotte. Ha fatto un accordo con la Cina che è stato sostanzialmente calare le brache davanti ai voleri della dittatura comunista di Pechino. Spiace dirlo, ma è così. Ci sono 8 milioni di cattolici clandestini che sono costretti ancora oggi a pregare negli scantinati o nelle campagne perché se li prendono poi sono problemi loro. E non mi pare che questo Papa ora defunto si sia molto scaldato per loro. Per quanto riguarda la guerra in Ucraina, il Papa ha cercato di mandare avanti come mediatore
il cardinale Zuppi, l'arcivescovo di Bologna, uomo che appartiene alla diplomazia parallela di Sant'Egidio, che viene chiamata anche l'ONU di Trastevere. Non mi pare che il cardinale Zuppi abbia cavato granché dal buco. In merito alla situazione in Medio Oriente, tra l'altro, parentesi, tra l'altro questo Papa, anziché adottare una posizione non dico equidistante, è stato quello che ha fatto la chiacchiera da bar. Ah, signora mia, la NATO ha abbaiato troppo alle soglie del confine con la Russia. Abbiamo avuto un Papa che in tema di Israele non si è scaldato molto dopo il 7 di ottobre 2023 col massacro che c'è stato. Questa è la verità. Il silenzio di Netanyahu è quanto mai eloquente, sebbene il presidente israeliano Herzog abbia espresso delle parole di cordoglio e di rispetto nei confronti di Francesco. È stato un papa filo-islamico, molto. Un Embrasson News che però alle volte ha dato l'impressione di non chiedere reciprocità. Anche questo è qualcosa che resta e su cui ci si dovrà interrogare. Perché vedete, è molto facile in questo momento dire sì, era buono, era giusto, era un santo. Sì, certamente era un santo, ma anche San Giusto che era giusto gli mancava un dito. E qui mi pare che di dita ne siano mancate tante. Lo IOR, una delle prime cose che disse: "Ah, tutti siamo utili, nessuno è indispensabile". Dopodiché lo IOR è stato affidato alle varie società di auditing pagate fior di soldi. Beh, certo, adesso c'è la trasparenza bancaria, per carità, tema che peraltro è stato oggetto di attacchi interni della curia e così via. Però cavolo, la Chiesa povera per i poveri e poi strapaghiamo questo e quell'altro per fare l'auditing, per fare questo, per fare quello, per portarsi via qualche cassa di documenti e finire poi chissà dove, perché è successo anche questo. Un papa che ha predicato la misericordia, però tra i suoi primi provvedimenti ha portato la carcerazione massima in Vaticano a 35 anni e ha fatto celebrare processi in Vaticano, ha fatto arrestare gente. Ma lo Stato Vaticano non può prendersi come Stato con i gendarmi, con i pennacchi e con le armi. Non era quello lo scopo per il quale era nato. Non era assolutamente quello. Dicono: era un papa umano". Anche gli altri erano umani. La verità è che con Francesco si è compiuta la desacralizzazione più totale della figura del papa. Ratzinger è stato più innovatore di lui, perché ha dimostrato che dalla croce si può scendere per portarla a spalla. E le sue dimissioni sono state il gesto più clamoroso compiuto nella Chiesa cattolica dall'8 dicembre del 1965 in poi, cioè da quando è finito il Concilio Vaticano II. Ora abbiamo gente che non sa nemmeno come sia fatta una chiesa, che dice: "Ah, è morto il nostro papa". È morto il loro papa, però non mi pare che si siano convertiti o abbiano voluto intraprendere una vita cristiana. Gli piaceva il cantante, ma non gli piaceva la canzone evidentemente. Allora forse anche questo è un tema sul quale c'è da riflettere. Spiace dirlo, ma abbiamo il diritto di dirlo. Dopotutto questo era il papa della parresia, del parlar chiaro. E allora parliamo, tanto queste sono cose che abbiamo detto anche quando era in vita, per cui non abbiamo motivo per dovercele né rimangiare né tantomeno per vergognarcene. Va bene, allora adesso detto ciò, io avevo registrato un coccodrillo, nei giorni in cui il Papa c'è una telefonata? La prendiamo subito. Pronto, chi è là? Alò? Non sento niente io. Niente, non era pronto. Va bene. Nei giorni in cui il Papa era in ospedale io ho registrato ovviamente un coccodrillo e, penso di aver riassunto più o meno, le luci e le ombre di questo pontificato. Natalia, se sei pronta lo possiamo mandare subito. Vabbè, pazienza, richiamerà.
Benissimo, andiamo col coccodrillo, sentiamo un po'. Il primo sudamericano, il primo gesuita, il primo a chiamarsi Francesco e chissà se gli seguirà un Francesco II, ma anche il primo a mettere in discussione agli occhi dei conservatori e del popolo delle parrocchie la figura di Dio, indicato come non cattolico, il forte avvicinamento e dialogo con l'Islam, l'attenzione continua a favore di accoglienza e migranti in una critica per nulla dolce nei confronti dell'Occidente, specie in tempi di trumpismo. La morte di Papa Francesco completa il processo di desacralizzazione della figura papale che le clamorose dimissioni di Benedetto XVI aveva avviato. Il Papa è un uomo, oltre che vicario di Cristo, e con Francesco l'umano ha preso il sopravvento sul divino. Sono lontani i tempi in cui, non riuscendo a prendere sonno, il Papa venuto da sotto il monte nella Bergamasca, Giovanni XXIII, si chiedeva: chi governa la Chiesa, tu o lo Spirito Santo? E allora Angelo, va a dormire. La chiesa di Jorge Mario Bergoglio da Buenos Aires, padre ragioniere da Portacomaro in provincia di Asti e madre genovese, è una chiesa più gesuita che di Gesù. Gesuita nel discernere, nell'indicare, nell'abbozzare, e poi devi discernere tu, lasciarti guidare. Perché non benedire le coppie dello stesso sesso? Ma certo, 10 secondi bastano. Un Dio che non è cattolico, la critica ai cristiani di pasticceria, quelli cioè che vanno in chiesa ma poi non applicano quello che dovrebbero applicare, l'accoglienza indiscriminata, sia pure ricordando che il catechismo dà agli stati il diritto di regolare l'immigrazione, ma ricordandolo a denti stretti, un po' come la modifica al catechismo con la pena di morte. Sì, è lecita, ma siccome i tempi sono cambiati, allora non lo è più. Un papato che è stato sotto il segno dell'accentramento, dell'uomo solo al comando per volontà divina e da lì, per gli rami, giù verso tutta la barca di Pietro e il gregge a lui affidato. Insofferente alle categorie e alle norme del diritto canonico, critico verso gli ordini cavallereschi tipo i Cavalieri di Malta, un papa confuso e confusionario che, mentre con una mano predicava la misericordia e il perdono per tutti, dall'altra ha aumentato la pena massima a cui si può essere condannati in Vaticano, 35 anni anziché 30, e fatto celebrare processi come Vatilix 2 con tanto di carcerazione e condanne. Sorridente con le folle, con chi non è a posto con la fede e quindi va accolto, ma severo con chi va in giro a convertire perché per lui questo non era essenziale, né era essenziale lo zelo di chi pregava. Buongiorno, buonasera, buon pranzo, e nel frattempo la confusione dottrinale aumentava. Francesco ha impostato la sua azione nella sua voglia di esserci, di farsi prossimo a tutti. Ha telefonato, rilasciato interviste in quantità mai viste, lette, udite o viste, da quando nel 65 Alberto Cavallari del Corriere fece lo scoop intervistando Paolo VI, oggi santo. Un desiderio sacrosanto che è degenerato in voglia di piacere a tutti. Ha nominato personalità di sua estrema fiducia che non sempre sono state all'altezza o in alcuni casi rasentano il pittoresco o lasciano perplessi, tipo il prefetto dell'ex Sant'Uffizio Victor Manuel Fernandez alias Tuccio Besame Muccio, uno che annovera tra le sue opere teologiche un volumetto sui baci, roba che Joseph Ratzinger, spostati proprio e veloce anche. Ha negoziato al ribasso accordi con il regime cinese per la libertà dei cinesi che professano il cattolicesimo nell'associazione patriottica, chiesa, per modo di dire, creata nel 1958 da Mao Zedong, che non riconosce l'autorità vaticana, mentre invece 8 milioni di cattolici fedeli al Papa sono costretti a pregare negli scantinati o in aperta campagna. Ha firmato encicliche nelle quali ha sposato allarmi sul cambiamento climatico più degni di Greta Thunberg che della sposa di Cristo. Ha instaurato un dialogo con parte dell'Islam credendo nell'abbraccio, mentre spesso dall'altro lato si pensa alla sottomissione tout court. La premessa era forse buona e il risultato è discutibile, come con lo IOR, quella che è indicata a torto come la Banca Vaticana. Avrebbe voluto cancellarla, poi però lo IOR è rimasto e già che c'era sono arrivate le grandi società di auditing ben pagate a controllare i bilanci. A livello politico il Papa si è esposto e non poco. Sia pure indicato come simpatizzante peronista in Argentina, si è espresso contro il mondo politico conservatore che, dal canto suo, non lo ha mai amato. Non ha amato Donald Trump, per esempio, contro il quale ha scritto anche una lettera invitando i vescovi americani a reagire alla politica trumpiana contro gli immigrati. Ha strizzato l'occhio a Vladimir Putin, parlando di NATO che abbaiava ai confini della Russia.
definito Israele invasore di Gaza. Scivoloni gravissimi, a lui imputabili perché non mediati dall'abilità diplomatica del suo numero 2, di nome ma non di fatto, Pietro Parolin, cardinale a capo della segreteria di Stato. Aperturista verso il mondo LGBTQ+, ma contrario alla frociaggine nei seminari, ecologista che chiedeva di considerare in confessionale anche gli ecopeccati e chiedeva un po' ironicamente ai confessori domenicani di perdonare tutti. A livello italiano si è disinteressato delle nostre vicende politiche, permettendo alla Conferenza Episcopale Italiana di eleggere 2 presidenti di fila, Gualtiero Bassetti e Matteo Zuppi, entrambi cardinali, di evidenti simpatie a sinistra e con un interventismo in politica che ha scalzato tutto il pattuglione di deputati e senatori che nel mondo cattolico affondavano le radici. Che cosa resterà di lui? Sarà il Papa della Misericordia, ma anche e soprattutto quello dei migranti, pronto a benedire l'ONG dell'ex No Global Luca Casarini, uno che in privato se ne usciva con espressioni non molto salottiere verso le sante tonache che lo finanziano. Resterà il suo carattere campeciano, alla mano, come si dice in spagnolo, ma anche i suoi scatti, come quando tirò uno schiaffo sulla mano di una fedele cinese un po' troppo insistente, ritraendosene di malumore. Resterà soprattutto un dubbio: chi curerà la sua eredità culturale e spirituale, visto che il grande accentratore aveva i suoi consiglieri del momento che poi a tempo debito sparivano senza nemmeno la promozione a vescovo in qualche diocesi almeno di serie B, vedasi qualche gesuita indicato come potentissimo consigliere di sua santità. Non c'è un segretario particolare forte come fu per Giovanni Paolo II, per esempio col fido Stanislao Ghiwish a fare da filtro e assistere il Papa sempre più anziano. Resta una grande confusione e passi in avanti subito bilanciati da passi indietro che hanno dato falsa illusione a sinistra e scontenti a destra, oltre che ad ambo le parti. Un bel rebus per il successore che dovrà probabilmente essere una figura di mediazione con buone conoscenze della macchina curiale per riportare il timone al centro, e non sarà facile. Al netto di sorprese dello Spirito Santo, perché stiamo pur sempre parlando di Chiesa. I nomi? Luis Antonio Tagle, Papa Rosso; Pietro Parolin, diplomatico di lungo corso con ottimi rapporti in America, coi trampiani e altro paio di maniche; Matteo Zuppi, che potrebbe essere il Pietro Romano della profezia di Malachia, e Pier Battista Pizzaballa, patriarca di Gerusalemme e gran conoscitore della questione meridionale. 4 nomi per una possibile successione, ma Dio solo lo sa, credete a noi, chi sarà il prossimo vicario di Cristo. Vi ha parlato Antonino Danna. Grazie. Ecco, allora, adesso che noi torniamo in onda alle 11 precise, facciamo uno stacco di 10 secondi e poi abbiamo 2 telefonate. A tra poco. Stai ascoltando Radio Libertà. la tua voce libera, senza filtri né censura. La tua radio. Rieccoci, 0292947222. Dovremmo avere già in linea la prima telefonata, credo. Pronto chi è là? Non è pronto. Sì, pronto. No, io sono pronto. Ciao Antonino, sono Pier dalla Romagna. Oi, amico Pier, quanto tempo? Dimmi un po'. Carissimo, allora il coccodrillo è perfetto. Grazie. Io immediatamente dopo questo triste evento, prevedibile per carità, sono subito intervenuto con i miei messaggini a chi di dovere, perché quello che non sopporto è questo rumoroso can di cani che abbaiano, che tutti si mostrano era qui, era là, e di povera gente, povera mentalmente soprattutto, non tanto coi soldini in tasca o meno, che commenta come se si fosse trovato di fronte a un profeta. Io sono cristiano e al centro metto Cristo. Il Papa è un rappresentante, sarebbe un po' il San Pietro di allora, no? E di papi ne ho già visti 3, 4 a dire il vero, perché c'era anche Papa Luciani che è sparito troppo in fretta, ma non credo che Bergoglio lasci la traccia fondamentale che lasciò un Papa come Wojtyla. Perché? Perché come quello che dici tu, cioè se le chiese, quelle cattoliche, sono spesso vuote, se le chiese hanno dei seri dubbi, se queste presunte aperture sono tutte legate alla secolarizzazione, come invece diceva un altro grande Papa, Ratzinger,
non stai facendo il Papa, stai facendo il politico. E questo forse nell'insieme che ci può dare fastidio. Non ci piace che una religione venga spacciata per una formazione temporale. Cambiano i tempi, se nei tempi l'illegalità, la clandestinità, i delitti vengono considerati possibili, allora la Chiesa si adegua, non esiste. Noi quando cerchiamo Gesù, soprattutto, lo cerchiamo per quello che lui ci ha insegnato. Noi abbiamo bisogno di certezze globali, generali, secolari. Non possiamo seguire le mode. E forse su questo credo che Papa Francesco avesse contezza, ma si sia lasciato prendere e si sia lasciato anche spesso manovrare. Chi è il buono e chi è il cattivo? Ma chi ha detto che Trump è il cattivo e il buono è Putin? Chi ha detto che il buono è Zelensky e il cattivo è la von der Leyen? Non spetta alla Chiesa dirlo, gli atteggiamenti appartengono alla cultura del momento. Ma cosa vuole il fedele? Ho chiuso. Chiunque crede vuole parlare con Dio, e io ci parlo direttamente, cerco di non avere un mediatore che si sostituisce a me. E dove trovo la mia conferma? Nel Vangelo. Io leggo il Vangelo, noi dobbiamo leggere il Vangelo, lì ci sta scritto, poi va interpretato tutto quello che volete, ma il Vangelo non si modifica nell'arco di pochi anni e dietro delle tendenze. Ecco, la seconda critica è quella di non aver difeso abbastanza i cristiani che soffrono, perché mi va bene che tu fai il dialogo interreligioso, che parli con Pippo, Pluto e Topolino, ma se tu non difendi i cristiani che sono nel mondo e che vengono aggrediti da quelli con cui tu spesso parli di pace, qualcosa non va. Ok? Guarda Pier, sono d'accordo con te, solo su una cosa non mi trovi. Gesù sì, Chiesa no, è un concetto che funzionava negli anni turbolenti del post-concilio, ma Gesù sì e Chiesa pure, visto che è una sua opera, se parliamo ovviamente di religione. È altrettanto vero però che il pastore, appunto, che guida le pecore, che guida il suo gregge, ogni tanto dovrebbe occuparsi anche delle pecore che continuano a stare nel gregge malgrado tutto, non soltanto di quelle che sono fuori e che, come stiamo vedendo, non mi pare siano molto interessate a rientrare nel gregge. Grazie. Abbiamo un'altra telefonata? No? Benissimo. Senti, riesci ad aprirmi l'audio delle zappe? Perché sono arrivate alcune zappe. Intanto Pietro mi scrive: speriamo prossimo Papa sia Pizzaballa, un altro bergamasco. Pizzaballa è certamente un buon papabile. Sai qual è il fatto, Pietro? Che c'ha solo 60 anni, li ha fatti ieri. E quindi il discorso è: vogliono fare un papa giovane, perché 60 anni per il papato è essere giovani, e quindi significa un papato che durerà almeno 20-25 anni, oppure il fatto che ancora ha solo 60 anni lo azzoppa. Questo è il vero Busillis. Però sì, l'uomo non scalda molto i cuori, perché se lo sentite parlare, predicare, non è che è un trascinatore di folle, però è uno che conosce gente, è uno che con la fondazione Oasis del cardinale Scola, ve lo ricordate il cardinale Scola che è stato anche arcivescovo di Milano, nonché papabilissimo nel 2005, ecco, lui ha conosciuto un bel po' di gente nel mondo arabo e non solo. È uno che parla sia con Hamas che con Israele, è uno che parla fluentemente l'ebraico, per cui in questo momento storico uno così che ti diventa papa può essere una chiave di volta e un punto di svolta della storia. Quindi Pietro, ottimo assist che mi hai fatto, grazie per avermi fatto tirare in porta. E da me piacerebbe come papa Vigano, è scomunicato, non può essere validamente eletto. Comunque sono più arcivescovo io di lui. Andiamo avanti. Abbiamo quest'audio di Stefano Del Brembo, è aperto, vado. Tonino Danna, un gran rispetto per la tua cultura, ti do del tuo, sono da anni vostro affezionato. Io ho girato tutti i canali, sarà perché dormo pochissimo, sarà perché ho dei problemi legali, non monetari, roba incredibile, faccio invidia agli altri, ma ho problemi psicologici, di sonno,
di ansia nervosa incredibile. Quello che mangio, ma vomito, ma non è possibile girare canali e si parla sempre di lui. Ma è contro natura, è sbagliato, psicologicamente, affettuosamente. Metta lei la parola giusta che ha più cultura di noi. E basta. Allora, e poi è stato in ospedale un mese. Ma come si fa? Giro Radio Padania e anche lei, Antonino Danna, tu che parli del Papa, allora basta. Dove va uno? Che è in pensione, si suicida. Compra il giornale, le stesse. Scusami Stefano, io faccio il giornalista e devo fare informazione. E la notizia è una notizia. Noi ieri non eravamo in onda, per cui la recuperiamo quest'oggi. Detto ciò, però, hai ragione su un fatto. Qui abbiamo raggiunto nel giro di 48 ore la saturazione più totale di Bergoglio e della sua vicenda umana. Questo non è fare informazione, questa è pornografia e su questo tu hai pienamente ragione. Non è possibile che ieri la televisione di Stato abbia fatto una diretta a fiume per raccontarci che cosa? Che il Papa era morto. Bene, e la notizia successiva qual è? E invece a qualunque ora abbiamo addirittura fanpage, signori, ha fatto un articolo dicendoci che la povera collega Valentina Bisti del TG1, che salutiamo, era andata in onda senza potersi essere truccata. Beh, vi do una rivelazione. Io ho lavorato in pigiama e con la barba lunga fino alle 23. E chi se ne frega? Allora, ragazzi, cioè, il Papa è morto, bene, abbiamo dato la notizia, sì. Adesso sappiamo che ci sarà il funerale sabato. Sapete che cosa succederà tra qui e sabato? Niente. Sapete perché? Perché il vero succo sarà sabato nell'omelia del Cardinale Re. Perché nell'omelia del Cardinale Re probabilmente ci sarà qualche messaggio a qualcuno. Perché sempre si traccia un resoconto o bene o male un resumé dei problemi che ci sono. Sempre si fa un ritratto del potenziale candidato, eccetera, eccetera, eccetera. Ma fino a sabato mattina alle 10 potete stare tranquilli che non c'è assolutamente motivo per saturarvi occhi e orecchie con la storia del pontificato. Perché mentre venivo qua sul treno, sapete la gente di che cosa parlava? Dei biglietti di Trenord che aveva avuto problemi a Vidimare e una che guardava un video, le 10 cose più importanti inventate dagli italiani. Punto. Abbiamo un'altra chiamata. Pronto chi è là? Sì, pronto. Ciao, Gino. carissimo Gino, come stai? Mi riferisco sempre a Papa Francesco, sì. Il Papa della Misericordia. Per me, per carità, io l'ho criticato spesso per le posizioni politiche, però come Papa, come persona che accura i poveri, questo mi ha molto sempre colpito. E infatti lo considero il Papa della Misericordia. Quello che volevo dire però, una riflessione sul ricovero ai gemelli. Sì. Cioè, io ho avuto l'impressione che lui, con l'avvento della Pasqua, abbia probabilmente forzato l'uscita dall'ospedale, e questo potrebbe in effetti avere complicato, e alla fine è morto, diciamo, alla fine, perché non si è potuto curare bene. Se fosse rimasto in ospedale, questa è una mia impressione, se fosse rimasto in ospedale sicuramente quella polmonite bilaterale, poi è morto per un ictus, però sicuramente poteva curarsi e ancora forse ancora poteva essere vivo. Ecco, tutto qui, grazie. Grazie Gino, ma guarda, i nostri vecchi preferivano andare a morire a casa, molto semplicemente. Era la loro umanità, quindi. Secondo me, scrive Ed, è anche distrazione di massa tutto questo cancan sul Papa. Per distrarci da cosa, Ed?
Molto semplicemente qui si sta facendo emotività, non giornalismo sulla morte del Papa. Sì, un altro audio sempre dalle zappe al 340-670-9659. Ciao Antonino, sono Walter, Ciao spero Walter. che tu mi senta nonostante i Sì, rumori sì. di fondo. Volevo dire che il tuo articolo è fantastico. Io adesso lo farò stampare, lo incornicio e chi entra in casa mia se lo vedrà davanti agli occhi. La seconda cosa, un po' meno, diciamo, seria, è che il Papa è durato 12-13 anni. Inizia che Mattarella va per i 14. Non so cosa dire. Ciao. Stai buono! E comunque i 200 euro sono sotto il lavandino in bagno per aver stampato il mio articolo. Pronto, chi è là? Ciao Antonino, sono Nando da Pioltello. Ciao Nandissimo, dimmi tutto. Che ti devo dire? Devo dire che San Paolo nella prima lettera ai Tessalonicesi ha detto nessuno vi tragga in inganno perché queste cose non accadranno finché non venga prima l'apostasia. San Giovanni capitolo 16 dell'Apocalisse ha parlato della prostituta di Babilonia che traffica coi potenti sulla terra stando seduta sui 7 colli. Qual è la città dei 7 colli? L'ho imparato alle elementari, penso anche a te. Lo stesso Gesù Cristo, parlando delle 10 vergini, 10 chiese, 5 perdono lo Spirito Santo a metà strada e restano chiuse fuori nelle tenebre, nello stridor di denti, eccetera, eccetera. Penso che il destino della Chiesa Cattolica sia segnato. Poi qualche cattolico sicuramente si salverà perché non credo che Gesù faccia discriminazioni fra questo o quella chiesa, ma per questo o quella persona magari, no? Le pecore e i capri. Per quanto riguarda la differenza fra Papa Francesco II Zuppi e Papa Maometto I Pizzaballa, io non l'ho capita, spiegamela tu. Ciao. Ma Maometto I e il buon Pizzaballa direi proprio di no. Lui, basta leggere i cablo di Wikileaks, lui semplicemente ha sempre detto io devo lavorare anche in Palestina, per cui con Hamas ci devo parlare per forza, il che non vuol dire appoggiare ovviamente quella banda di assassini e tagliagole. Vorrei che questo fosse chiaro. Allora, adesso io vi faccio ascoltare uno che invece rappresenta l'Islam moderato in Italia, l'imam Pallavicini, Yahya Sergio Pallavicini, che io voglio ringraziare perché è veramente un uomo saggio, tollerante e di dialogo. Ecco, sentite che cosa mi ha detto lui su Papa Bergoglio. Vai. Yahya Sergio Pallavicini, che guida la Coreis italiana, questa realtà che rappresenta l'Islam tricolore moderato nel nostro paese. Imam, intanto grazie del suo tempo e ben trovato. Dopodiché le chiedo chi è stato Jorge Mario Bergoglio, cioè Papa Francesco, per lei e per il mondo islamico? Ma per me è stato un interlocutore, devo dire, benedetto, ispirato di grande apertura e anche di grande saggezza. Quindi non so cosa dire, un rappresentante autentico e aggiornato di quell'apostolato della vita di Gesù che mi sembra trasparire dal suo sorriso e dalle azioni per come le ha cercate di articolare con grande delicatezza ma anche con grande determinazione nel corso di tutto il suo pontificato. E per il mondo islamico credo quasi altrettanto, la scoperta di un rappresentante autorevole, spirituale della religione, della Chiesa cristiana cattolica, che però si interfacciava con le varie rappresentanze nazionali, dall'Indonesia al Centro Africa, al Golfo, al Centro Asia, con grande umiltà, ma anche con grande saggezza. Quindi la scoperta indirettamente però di un volto della cristianità che è diversa da alcuni pregiudizi o da alcune ignoranze che il popolo islamico magari aveva coltivato nel tempo.
Senta, nel 1965 il Concilio Vaticano II, con la dichiarazione Nostra Aetate, parla anche della necessità di dialogo con il mondo islamico. Abbiamo avuto, se penso agli ultimi 3 papi, ecco, come si è impostato questo dialogo tra Giovanni Paolo II, Ratzinger e Bergoglio rispetto al mondo islamico? Perché io voglio ricordare che appena nel 78, quando morì Paolo VI, un imam scrisse di lui, visto che era morto il giorno della festa della trasfigurazione, dice: ogni giorno il servo di Dio saliva sul monte a parlare con lui e finalmente un giorno lo ha chiamato in alto in cielo insieme a sé. Insomma, Paolo VI era rispettato dal mondo islamico. Ecco, Giovanni Paolo II, Ratzinger e Bergoglio come si sono posti e come è stato questo dialogo? Ma questa è una domanda molto interessante, perché è un percorso che io credo va analizzato sia su delle basi spirituali, di economia spirituale per il ciclo storico che ci riguarda, che anche da un punto di vista proprio, non so come dire, fattivo in termini proprio di costruzione di relazioni e di rapporti di fratellanza. E San Giovanni Paolo II è stato un protagonista di questo, per me, grande cambiamento dal comunismo, con addirittura l'andata, con l'invito ad Assisi, di tutte le religioni per la pace. E quindi riuscire a ridare un senso sacrale alla rappresentanza del cristianesimo cattolico, ma addirittura in alleanza sia ecumenica tra chiese, ma anche con altre comunità religiose, quasi a in qualche modo creare i presupposti veramente di una convergenza che potesse essere una risposta costruttiva all'ateismo militante che probabilmente aveva visto persino in Polonia. Papa Benedetto XVI ha avuto, secondo me, il grande contributo di un ritorno alla dottrina tradizionale e quindi alla possibilità di riscoprire le radici autentiche della teologia cristiana, soprattutto forse alla luce della sua formazione appunto di carattere occidentale, quindi per cui di ricordarsi che il cristianesimo e la religione è anche dottrina, è anche teologia, è anche sapienza, riflessione, approfondimento intellettuale. E Papa Francesco è subentrato e ha sviluppato in maniera impressionante secondo me un ruolo di testimoniare il Vangelo, però adattandolo a circostanze storiche e sociali delle più variegate, da Cuba appunto all'Indonesia, dall'Africa all'Asia, al Medio Oriente, al Golfo, all'Occidente, senz'altro, ecco, dovendo poi nel frattempo affrontare prima le ripercussioni del terrorismo e difendere la sacralità delle religioni da qualsiasi manipolazione appunto eversiva, e poi chiamare alla fratellanza, chiamare a una dimensione comunque di partecipazione condivisa. Sono 3 articolazioni, direi, molto diverse, però estremamente importanti, credo, ma non devo dirlo io, per la salute e lo sviluppo della Chiesa Cattolica e appunto di tutti i credenti cristiani, ma anche per tutti i cittadini e gli altri credenti. Se riuscissimo anche a riflettere da questi segnali e vedere le convergenze, le priorità e anche le reazioni da avere nei confronti di alcune veramente situazioni barbariche, potremmo trarne un grande beneficio. Senta, che cosa resta di Francesco nel mondo musulmano?
Resta la scoperta di un interlocutore autorevole del cristianesimo. E, tra l'altro, essendo anche sudamericano, non rappresenta neanche l'Europa o l'Occidente, no? Ecco, però ha rappresentato quindi una declinazione differente di un'identità cristiana universale che lui ha saputo poi interpretare parlando direttamente alle genti, ai semplici, ai poveri, e portando quindi in maniera più diretta questa testimonianza che è rimasta nel popolo, purtroppo rimane meno in alcuni governanti di qualsiasi regione e tendenza politica. Però effettivamente chi ha un po' un'apertura del cuore sa riconoscere il bene in Papa Francesco e sa persino volergli bene, mentre chi invece ha voluto dare una preferenza ad una dimensione più politica o geostrategica lo vede come un capo di Stato e ne subisce o ne soffre delle interferenze rispetto ad alcune politiche che in realtà però... Sì, questo è chi lo ha voluto vivisezionare e interpretare soltanto secondo delle miopie di carattere personale non riesce a vedere il quadro più ampio di ciò che Papa Francesco ha saputo, credo, rappresentare. Quindi se lo si vede soltanto come capo di Stato Vaticano che interferisce in alcune logiche su povertà o su armamenti o su ambiente o su cessate il fuoco, ecco, è chiaro che dà fastidio perché va a toccare argomenti sensibili e persino interessi particolari. Se invece uno riuscisse a vedere che, come credo la gente comune abbia saputo riconoscere, che è una declinazione di una funzione pontificale, di una rappresentanza religiosa e di una sensibilità spirituale, allora uno rivede una prospettiva che è molto interessante e che dovrebbe ispirare, spero, anche il futuro. Senta, ma chi potrebbe, o meglio, che ritratto dovrebbe avere il successore di Francesco per quanto riguarda il dialogo con l'Islam? Questo veramente non lo so, ecco. Io spero che chiunque possa cercare di ereditare, di sviluppare io direi questi 3 pontificati, ecco, a cui faceva bene riferimento San Giovanni Paolo II, Papa Benedetto XVI e Papa Francesco, dovrà cercare di far fronte purtroppo ad uno sviluppo di quelle 3 sfide di prima, e cioè l'ateismo intransigente che vuole diffondersi con l'ignoranza della religione o l'esclusione della religione, la dimenticanza di una base teologica e dottrinale che è il fondamento di una meditazione più profonda anche della vita e dei misteri della fede, e poi l'apertura alla realtà dell'umanità nel senso più profondo e più diretto, ecco, e quindi farsi carico dei poveri, degli umili, dei semplici, ecco, ma anche quindi parlare direttamente, non fare la cattedra del dialogo o l'esegeta che parla soltanto per degli eruditi o l'istituzione che si disinteressa dei propri fedeli, no, riuscire invece a declinare un discorso universale che possa essere rivolto nel rispetto delle diversità anche a comunità differenti. Senta, mi dice una cosa, dov'è secondo lei ora Papa Francesco? Ora, secondo me, è in compagnia di
di un lunedì dell'angelo che lo ha riportato in cielo, e secondo me è un po' più sereno delle tribolazioni che, come diceva San Francesco, questo mondo ci fa vivere. Grazie. Grazie a lei. Sempre più liberi con La Tua Radio è il nuovo sito che mette in prima pagina opinioni, firme, notizie, uno sguardo nuovo e originale sui fatti che ci circondano. Il nuovo quotidiano online, semplicemente radiolibertà.net. Stai ascoltando Radio Libertà, la tua voce libera, senza filtri né censure, la tua radio. Ehi tu, non trovi più il segnale di Radio Libertà sulla tua radio DAB? Non disperarti, risintonizza! Sì, ma come? È facile, tasto menu, poi scegli il tasto corrispondente alla ricerca automatica dei canali, attendi qualche minuto e tutte le stazioni DAB della tua zona saranno disponibili. Lo amiamo perché ci offre sempre le cose più buone e naturali. Linea Alberto Acerbis. Ecco, cari amici di Radio Libertà, un saluto da Alberto Acerbis. Con i primi di aprile, a numero chiuso, perché quello di cui vi sto parlando, che molti stanno aspettando, è un prodotto davvero molto importante e delicato anche nella sua formulazione. Parliamo del collagene non standardizzato di tipo 2. Con estratto di boswellia titolata al 65%, vitamina B1, B6, C e vitamina D3. Che cos'è? Allora ve lo spiego subito. Dolori articolari, dolori artrodici, dappertutto, cervicale, spalle, ginocchia, dita dalle mani, dita dei piedi, polsi, perché è lì che viene a mancare il collagene dopo i 35-40 anni. Non è una malattia, una cosa normale e naturale, ma il collagene, amici, non è che uno dice io sono uno sportivo, io insomma mangio bene e sto tanto all'alimentazione e il collagene c'è. No, non funziona così. Il collagene non lo produciamo più dopo una certa età e lo puoi trovare soltanto in questo sistema, quello puro, l'ACUC2, e non è un antidolorifico che tu prendi alle 3 del pomeriggio e va bene fino alle 17 e dopo comincia ancora il dolore. Andiamo a mettere il cuscinetto di collagene, l'ammortizzatore tra le articolazioni. Allora, ve la faccio breve, è questo. Trattamento di un mese, 35 euro. Trasporto non lo pagate, ma il trattamento di 3 mesi, che è quello consigliato dagli ortopedici, 79 euro, 3 mesi di trattamento di collagene. Io ringrazio tutte le migliaia di testimonianze, la gente che ci fa davvero tanta pubblicità. Ripeto, non è un medicinale, non è un antidolorifico, è un prodotto molto importante. Allora chiamate subito 030 68 40 408. Oggi è disponibile Miriam, che è esperta in integratori, quindi chiamate pure 030 68 40 408. Buona Pasqua a voi e alle vostre famiglie. Stai ascoltando Radio Libertà, la tua voce libera, senza filtri né censura. La tua radio. Rieccoci alle 11.30 di questo martedì 22 di aprile dell'anno del Signore 2025. Antonino Danna al microfono con voi qui sulle magiche onde di Radio Libertà. Allora, da ACI Stampa della nostra amica Angela Ambrogetti, che tra un po' cercheremo di avere in linea, sappiamo che stamattina ovviamente siamo nella fase di preconclave. Adesso la Chiesa viene gestita secondo le norme della Costituzione Apostolica Universi Dominici Gregis del 1996 di Giovanni Paolo II, che è stata poi emendata e aggiornata sia da Ratzinger che da Bergoglio. Allora, stamattina si è svolta la prima congregazione generale. Ci sono già 60 cardinali in quel di Roma. Vi ricordo che sono 138 gli elettori, di questi 108 di nomina bergogliana, 25 di nomina ratzingeriana e 5 di nomina voitiliana. Attenzione, stiamo parlando dei cardinali elettori, cioè che hanno meno di 80 anni.
meno di 80 anni, perché in totale il collegio cardinalizio a oggi assomma 252 cardinali. Tra questi c'è anche Becciu, che vedremo se parteciperà oppure no al conclave, se voterà oppure no. Comunque, la congregazione generale di stamane è durata 1 ora e mezza, ha deciso le date della traslazione della salma del Papa in Basilica di San Pietro, domani, e la data delle esequie che saranno celebrate alle 10 di sabato 26. Cardinali presenti circa 60, si è pregato per il Papa, poi i cardinali hanno prestato giuramento. Infine è stato letto dal Camerlengo il testamento del Papa defunto. Lo fa sapere la sala stampa della Santa Sede. La messa di domenica, quindi sabato per il funerale c'è il Cardinale Re. Domenica, e anche qui ci sarà da aprire bene le orecchie, sarà la seconda dei novendiali, 9 giorni appunto di lutto papale, e sarà celebrata dal Cardinale Parolin. Le messe dei novendiali invece dovrebbero poi essere celebrate nel pomeriggio. La prossima congregazione sarà domani pomeriggio alle 17. Sono stati sorteggiati 3 cardinali per assistere il Camerlengo, sono Parolin, Rilco e Baggio, rispettivamente per l'ordine dei vescovi, presbiteri e diaconi, e saranno in carica per i prossimi 3 giorni. Stasera alle 19:30 sarà recitato il Rosario in piazza San Pietro col cardinale Gambetti. Natalia, abbiamo per caso l'ospite? Ah, benissimo, perfetto. Nel frattempo è stata diffusa anche la fotografia della salma del Papa in quel di Santa Marta. Il Papa indossa questa casula rossa che è il colore del lutto papale, molto composto, sereno nella bara, ovviamente in testa ha una mitra vescovile, molto semplice, tra l'altro. Non c'è il pastorale, lui non l'ha voluto, il pastorale è appunto il bastone del vescovo e in questo caso del Santo Padre. Ma adesso forse dovremmo avere l'ospite al telefono, sì? Angela, ci sei? Pronto? Eccomi, buongiorno. Buongiorno, allora con noi Angela Ambrogetti di AC Stampa, la direttrice di AC Stampa. Angela, intanto grazie del tuo tempo. Io ho appena letto la notizia che avete battuto della prima congregazione generale, circa 60 cardinali presenti. Quindi insomma la macchina si sta avviando. La macchina si sta avviando, d'altra parte è una macchina che diciamo è stata sperimentata e messa a punto anche recentemente, anche se in forma minore, ma con i funerali di Benedetto XVI, e chiaramente questa è tutta un'altra situazione, perché ci sono le congregazioni generali, ci sono i novendiali, che sono cose squisitamente legate al Papa regnante. Le congregazioni generali ricominceranno domani pomeriggio, perché quest'oggi diciamo un po' il giorno dell'omaggio al Papa nelle forme più private, nella cappella di Casa Santa Marta. Domani mattina ci sarà la traslazione nella Basilica per la possibilità di rendere omaggio al Papa da parte di tutti i fedeli. Sarà un po' complicato, già da oggi si vede un po' la complicazione dovuta al fatto che ci sono tutti gli ostacoli creati dal Giubileo per il Giubileo. Quindi per entrare in piazza San Pietro ci sono lunghe file, ma non c'è tantissima gente, perché ci sono da fare il metal detector, c'è da passare il metal detector come in un aeroporto, c'è solo metà della piazza è attiva per entrare in piazza, mentre l'altra è una metà bloccata per chi deve andare in Basilica. Quindi sarà un po' da vedere domani, perché sinceramente sarà un bel caos, perché questo Giubileo purtroppo ha reso la zona di San Pietro un Luna Park per turisti più che una parte della città. Ecco, tanto per gradire. E diciamo che il limite tra sacro e profano è evidentemente superato. Senti, ma parlando invece di conclave, questo quorum dei 2/3 che non si può mai derogare, sarà un conclave lungo? Non credo, perché oggi come oggi si sa, la decisione alla fine della fine esce dalle congregazioni generali, anche perché nelle congregazioni generali, essendoci anche i cardinali che non entrano in conclave, gli ultraottantenni, eccetera, ovviamente c'è più possibilità di scambio di idee, di opinioni e anche di capire quali sono
diciamo, gli orientamenti generali della Chiesa, gli orientamenti pastorali, quello che a un certo punto molti si aspettano, quelli che rappresentano un po' le diocesi, ma anche quelli che rappresentano l'esperienza, come appunto gli ultraottantenni. E poi c'è il fatto che i cardinali al momento sono molto più di 120 gli elettori, quindi anche lì si dovrà fare una deroga, ma credo che quello non sia un problema. Avremo più che altro un conclave appunto un po' affollato. Per il resto credo che ormai il conclave, le congregazioni generali, avendo 10 giorni a disposizione praticamente a partire da domani, il conclave dovrebbe iniziare tra il 5 e il 10 secondo le disposizioni della Universi Dominici Gregis. Penso che è più probabile che inizi il 5 o il 6 piuttosto che il 10, massimo per il 12-13 maggio, ma proprio massimo secondo me avremo il Papa. È quello che penso anch'io. Ieri facevo sto pensiero, se arrivasse proprio il giorno della Madonna di Fatima. Un Papa che muore a Pasquetta e l'altro a Fatima, lo fanno, cioè lo nominano. Sarebbe un simbolismo molto interessante. Comunque i tempi più o meno saranno quelli, insomma, questo non credo che ormai non abbia più senso oramai fare un conclave troppo lungo, perché ripeto, nelle congregazioni generali ormai arrivano tutti i vescovi, i cardinali, scusate, arrivano tutti, ormai nel giro di un paio di giorni anche dall'Australia si arriva. Quindi è inutile sprecare altro tempo. Certo. Senti, ma tra i cardinali stamattina c'era Becciu? Stamattina penso di sì, cioè l'invito è stato fatto a Becciu, quindi suppongo che ci sia. Noi non sappiamo esattamente chi era presente, perché non è che possiamo accedere alle congregazioni generali, però c'è stato confermato che l'invito è stato rivolto a tutti i cardinali, e quindi supponiamo che ci sia stato anche Becciu. Quindi probabilmente voterà anche, andrà in Sistina. Anche questo probabilmente sarà uno degli argomenti di cui parleranno durante le congregazioni generali. Le congregazioni generali servono esattamente a questo, a organizzare il tutto. Sì. Quindi sono un po' come delle preparazioni. Alcune volte si parla anche un po' di temi. Quando ci fu la volta di Papa Francesco, ricordo benissimo che c'erano i cardinali americani che facevano anche poi come dei briefing, degli incontri mi ricordo. post congregazione generale. Questa cosa che era molto utile per capire tante cose, poi a un certo punto fu interrotta perché l'allora giornalista della Stampa Andrea Tornielli ne parlò troppo, cominciava a fare troppo pubblicità a questa cosa, ne fece veramente una questione pubblica e fu così che vennero interrotte. Ecco. Quindi Tornielli, che adesso è vice direttore delle comunicazioni vaticane, all'epoca era uno che faceva i leak. Quindi le cose cambiano negli anni, vedi? Infatti cambiano. Vedevo ieri sera un padre Spadaro in grande spolvero da Vespa. Chissà, forse siamo agli ultimi giri di giostra per lui che è stato il kingmaker di questo papato. Ma lui si è già svincolato da qualche tempo. Se a guardare bene, lui si è già trovato strade nuove da qualche tempo, quindi non era più così vicino come una volta. Diciamo che Papa Francesco negli ultimi mesi, anni, se il testamento vediamo che è stato firmato nel giugno del 22, immaginiamo che da quel momento in poi il Papa si è molto molto isolato. Quindi Papa Francesco non ha mai avuto l'appartamento, come si suol dire, ma aveva solo dei confidenti, eccetera. Ma negli ultimi tempi, poi in questi ultimi mesi della malattia, si è isolato moltissimo, e quindi anche per questo è stato molto difficile essergli vicino e aiutarlo nelle scelte. Si fidava di poche persone, si fidava più dell'infermiere che dei suoi capi di castero. Appunto. È stato un periodo molto difficile. Sì, decisamente. Senti, io non ti rubo più molto tempo e ti ringrazio intanto per la tua... Sempre a disposizione, è un piacere. Grazie. Una cosa finale. Parolin, Zuppi, Tagle, Erdò o magari Pizzaballa, secondo te? Secondo me nessuno di loro, perché
non solo per l'antico detto che chi entra papa esce cardinale, ma perché molti sono i cardinali oramai lontani dalla mentalità, tra virgolette, italiana e curiale. Quindi ci sarà probabilmente una grande quantità di voti per qualche fuori programma. Zuppi potrebbe essere un buon pontefice perché da una parte ha la linea, chiamiamola così in modo semplicistico, progressista di Papa Francesco, ma è pur sempre nipote di cardinale di curia romana, e questo non è cosa da poco. Pizzaballa è troppo giovane, Tagle conosce troppo poco la curia, Erd sarebbe sicuramente uno molto preparato, ma secondo me in questo momento l'Ungheria non gode di buona pubblicità, e quindi a me piacerebbe, perché in questo momento secondo me, dopo tutta questa immagine pop del Papa, serve qualcuno che si metta a tavolino e anche qualcuno che sia un po' low profile. In questo senso andrebbe bene anche Parolin. Condivido. Vedremo. Allora, ma io punto sull'outsider anche stavolta. Io, a sto punto, outsider per outsider, anche un Dolan non sarebbe male. Un americano, troppo potere. Ancora, cioè, abbiamo avuto un americano, ma dell'America del Sud. Sì. Un americano, uno Yankee mi sembra, in questo momento politico, poi non credo proprio. Allora Angela, io ti ringrazio per la tua disponibilità. Grazie a voi, grazie a te. Ci sentiamo presto, un abbraccio. Quando vuoi. Grazie. Arrivederci, buona giornata, ciao. Ciao. E rieccoci, mi pare c'era una telefonata in attesa, Natalia, no? Allora, adesso vi raccontiamo come funziona la macchina per l'elezione del Papa. Ieri ho parlato con il professor Pierluigi Consorti, che è ordinario di diritto canonico presso l'Università di Pisa, soprattutto questa storia del quorum dei 2/3. 2/3 significa che ci deve essere un ampio consenso per questa elezione, 2/3 significa anche però che potrebbe essere un conclave molto lungo a sorpresa e non con i giochi già fatti, come invece ci diceva Angela. Però cosa c'è? Una telefonata, Natalia? Sì? Un attimo che vediamo chi è. Vediamo un po' chi è che sta telefonando. E lo prendiamo subito perché siamo un po' stretti coi tempi. Pronto, chi è là? Pronto? Non è pronto. Pronto? Ecco, sì, pronto. Pronto, buongiorno. Allora, non posso dare il mio nome, do un nome di fantasia, Paolo. Allora, desidero intervenire un attimino sul dibattito e parlo con cognizione di causa perché sono una persona che qualche cosina sa, essendo membro di un ordine del Vaticano. Allora, faccio la prima osservazione, che è questa, sottolineata ben poco. Allora, 1. Il Papa è un monarca assoluto. Su questo non ci piove sopra. E il rappresentante dell'Islam moderato, e poi do la mia opinione sull'Islam moderato, diceva che era un capo di Stato. Diciamo che il Papa si è comportato come monarca assoluto su tutto. Vorrei dare solo un piccolo episodio stupidino su un Papa che ha fatto decapitare un bottegaio a piazza Navona, dove c'è ancora la sua effigie, perché si era permesso di criticarlo. Quindi il potere temporale del Papa è affiancato al potere spirituale. Al potere spirituale ha dato un certo tipo di indirizzo che uno può condividere o non condividere. Si era detto prima, ha decapitato addirittura un ordine del Vaticano che sono, e anzi è l'ordine di, se non sbaglio, San Giovanni. Non era gradito chi era ai vertici. Arrivo alla seconda affermazione. Il potere temporale del Papa è terminato il 20 settembre e c'è una via in ogni grande città. È accresciuto dopo di questo il potere spirituale come guida religiosa, come è giusto naturalmente che sia.
Io non voglio tirare nessun tipo di conclusione, assolutamente. Sono d'accordo con l'analisi che è stata fatta dei 3 ultimi pontefici. Ci vorrebbe una persona che, arrivato adesso, e non mi appassiona il toto Papa, riportasse la Chiesa nel suo alveo originale. Fine della prima osservazione. Seconda osservazione, vorrei dire che non esiste un Islam moderato, esiste un Islam che si adatta alle circostanze, in questo caso circostanze italiane oppure europee, ma esiste anche, attraverso una buona analisi, la taqiyya, equivale a dire, pur di raggiungere il loro obiettivo, certi personaggi oppure certi fedeli islamici ne raccontano di ogni. Ultima conclusione sull'Islam. È chiaro che c'è stata un'apertura dopo il Concilio Vaticano II, ma c'è reciprocità? Quante volte sono stati invitati i papi alla Mecca? Ciascuno dia le proprie risposte. Grazie per essere stato paziente ed ascoltarmi. Prego, e lei per dire tutte queste cose aveva bisogno di dire che chiamava dal Vaticano, visto che ha già chiamato in questa trasmissione più volte su altri temi. Va bene, allora adesso andiamo a sentire il professor Consorti, che vi ripeto è ordinario di canonico all'Università di Pisa. Come funziona la macchina che eleggerà il prossimo Papa? State a sentire, vai pure Natalia. Allora, adesso introduciamo un tema, cioè come si fa il nuovo Papa, come lo si elegge. E naturalmente abbiamo un gradito ospite che ce lo spiegherà dal punto di vista ovviamente giuridico. A lui non chiederemo il toto conclave, anche perché se facesse il toto conclave e ci azzeccasse pure, gli chiederei pure i numeri del lotto, ma lui è in realtà ordinario di diritto canonico presso l'Università di Pisa, e il professor Pierluigi Consorti, io lo ringrazio della sua cortesia e gentilezza. Qualche settimana fa è stato nostro gradito ospite a Zoom, abbiamo parlato appunto della possibilità, stando male il Papa, di come si sarebbe potuta governare la Chiesa, eccetera, eccetera. Ora, la situazione invece è quella classica, il Papa è morto. E adesso che cosa succede, professore? Intanto ben trovato. Grazie, buonasera. Sì, purtroppo il Papa è morto e questo è un grande dispiacere, perché speravamo tutti che nonostante la malattia potesse ancora reggere il governo della Chiesa e stare con noi. Però il Papa è morto, e quando si dice il Papa muore, da tantissimi anni c'è una procedura che è stata aggiornata più volte, ma che è una procedura che tiene ferma la Chiesa, come se tutto si bloccasse, e si dice comincia la cosiddetta sede vacante e praticamente morto il Papa tutto si blocca. Tutte le cariche che sono attualmente nella Chiesa vengono sostanzialmente vanificate e il potere di governo della Chiesa passa per un periodo che è massimo 20 giorni, minimo 15 giorni, che è il tempo che deve essere lasciato per l'inizio del conclave. Il potere della Chiesa viene dato nelle mani del cardinale Camerlengo, che è lo stesso cardinale che ha annunciato la morte del Papa, con un sistema assembleare, diciamo così, nel senso che cominciano tutti i giorni delle congregazioni di tutti i cardinali che nel frattempo raggiungono la città di Roma, sia cardinali elettori, sia cardinali che, avendo superato gli 80 anni di età, non possono più eleggere il Papa. E poi c'è anche una cosiddetta congregazione, questa si chiama congregazione generale, e poi sono anche delle congregazioni minori che praticamente sono formate, anche queste per un periodo di 3 giorni, dal cardinale Camerlengo e da altri 3 cardinali estratti a sorte tra quelli che sono a Roma. E quindi ecco che il governo della Chiesa si svolge, diciamo, sbrigando tutte le pratiche che dovessero essere necessarie, e poi dopo si giunge al momento, diciamo, centrale di questa procedura, che è esattamente il cosiddetto conclave. Esattamente. Professore, la grande novità che è stata introdotta dall'ora defunto pontefice con la
con la norma non nullas del 2013 è sostanzialmente che, abolita la possibilità di eleggere un papa per acclamazione, abolita la possibilità di eleggere un papa per compromissum, si fa un'elezione a scrutinio e c'è sempre, quindi non può essere cancellata, non può essere superata questa norma, c'è l'obbligo di rispettare il quorum dei 2/3 per avere validamente l'elezione del nuovo papa. Questo vuol dire con la possibilità poi di ballottaggio tra i primi due più votati, però in questo caso questi due non hanno il diritto di esprimere il loro voto nell'urna, se ho ben capito. Mi pare di capire che questo Papa voglia sostanzialmente un candidato che sia frutto della più ampia maggioranza, e quindi questo dovrebbe limitare eventuali, diciamo così, ripensamenti in seguito o polemiche. Sì, diciamo che il sistema elettorale è sempre stato direzionato, indicato, orientato per garantire il massimo, come dire, la quasi unanimità possibilmente dei consensi, e comunque, come abbiamo appena detto, non è più una maggioranza, non si può fare più una maggioranza semplice, perché l'attuale procedura è stata voluta da Giovanni Paolo II, quella di cui discutiamo, con qualche norma aggiuntiva che appena avete chiamato di Benedetto XVI, e quindi annullate tutte le altre possibilità che nella storia sono state possibili, diciamo, di elezione del Papa. Ha mantenuto questa soglia di un grande consenso, perché 2/3 dei candidati, degli elettori presenti, quindi diciamo, posto che oggi possono entrare in conclave attualmente 135 cardinali, che sono già 15 in più di quanto è scritto anche nella legge attuale, perché si prevedeva un numero chiuso di cardinali votanti che potessero essere 120, ma poi Papa Francesco ne ha nominati di più, che adesso sono, diciamo, sotto gli 80 anni, e quindi dovrebbero poter entrare 135. Allora, 2/3, 135, posto che tutti poi parteciperanno effettivamente al conclave. E poi dopo mi pare 32 o 33 volte che si vota, se non si raggiunge questo quorum, l'escamotage è questo del ballottaggio, e quindi soltanto fra due persone, i più votati nelle precedenti sedute, e questi, come ha detto lei, sono quelli che possono votare, che possono essere eletti. Sì, però può anche non essere eletto uno dei cardinali, questo lo sa, vero? Sì, appunto, sì, so che per le norme canoniche può essere validamente eletto pontefice un soggetto che sia di sesso maschile, battezzato, che non è dotato di sufficiente uso di ragione, che non sia né eretico né scismatico. Se egli non è sacerdote, deve essere consacrato subito dopo l'elezione. Sì, diciamo, più precisamente si considera se non è vescovo, perché ancora una volta la tradizione non prevede che, come adesso è normale che sia, un passaggio dal diaconato, presbiterato e poi l'episcopato. Quindi la norma prevede ancora che se si dovesse eleggere qualcuno che non è ancora insignito dell'ordine episcopale, questo venga prima di tutto insignito dell'ordine episcopale. Insomma, quel 27 canonico non l'avevo rubato. No, non l'ha rubato. Però questa è una cosa che ormai, diciamo, è praticamente, anche qui, è un caso di scuola. Ma io voglio dire questo: dopo la rinuncia di Benedetto XVI, che tutti abbiamo sempre detto la rinuncia è un caso di scuola, e forse anche i casi di scuola dobbiamo tenerli presenti, perché la Chiesa riserva sempre delle sorprese, e quindi, diciamo, anche se in linea di pratica, ecco, questo potrebbe sembrare una cosa impossibile, il diritto canonico prevede questa possibilità, e quindi ecco qui, insomma, chiunque, diciamo, raggiunga i 2/3 dei voti dei cardinali elettori e poi deve accettare, viene nominato pontefice, purché accetti, e anche questo è un altro passaggio. E c'è anche un'altra cosa forse un po' curiosa, è che tutte queste norme sono stabilite, ma sempre il nuovo Papa può cambiare qualsiasi cosa, diciamo, quindi una volta che viene, ecco, perché viene sempre lasciata questo grande potere, diciamo, al Vescovo di Roma, come abbiamo visto, sia di modificare
nel tempo le norme, sia quella di eventualmente modificare qualcosa. Quindi per esempio anche le date che ho adesso fatto riferimento, i 15 giorni, 20 giorni, ecco, è possibile che in queste congregazioni di cardinali, che in questo momento praticamente sostituiscono il Papa nel governo della Chiesa, e stabiliscano qualche giorno prima, o al limite se ci dovesse essere qualche problema particolare qualche giorno dopo. Quindi diciamo che queste regole sono sempre dotate di quel carattere di elasticità che è tipico del diritto canonico. Professore, però mi scusi, questo fatto del quorum dei 2/3, che pervicacemente resta per tutta la durata dell'elezione, non può trasformarsi in una sorta di boomerang, cioè non può succedere che a un certo punto cominciano a fare melina e cominciano a far saltare candidati su candidati, perché qui poi le strategie possono essere di qualunque tipo, al netto ovviamente del fatto che come credenti sappiamo che lo Spirito Santo guida la Chiesa e quindi sceglierà lui, però a questo punto 2/3 non rischiamo di arrivare a un momento di un impasse, di una specie di stallo alla messicana, tipo per qualche dollaro in più, insomma, che magari si arriva a un punto che ci si divide in 3 correnti, 3 parti e non si riesce ad arrivare a una sintesi. Sì, allora, questo è sempre in linea teorica è sempre possibile. Diciamo che sono due le esigenze che normalmente hanno sempre, su cui si è fatto perno nel momento in cui si definivano le regole per l'elezione del nuovo Papa. Una, diciamo, la maggiore ponderazione possibile, cioè evitare anche che per qualsiasi motivo si facesse troppo veloci, e dunque facendo troppo veloci si potesse prendere un granchio, per così dire, ecco. Non dare il tempo allo Spirito Santo di svolgere la sua attività. L'altra anche di non perdere troppo tempo, perché soprattutto questo negli anni più recenti, come ho detto poco fa, la Chiesa si blocca, quindi le ipotesi che ci sono state nella storia, no? Anche di sedi vacanti per mesi, per anni, come quella famosa tra le tante è quella di Viterbo, no? Quando il popolo del 1274. ecco, diciamo, dice togliamo insomma, oppure li prendevano per fame i cardinali perché si sbrigassero. Ecco, diciamo, adesso logicamente il tempo è diverso, però le due esigenze, e cioè quella di non fare troppo veloci, ma al tempo stesso di non perdere tempo, per Papa Benedetto XVI furono compendiate in questa duplice esigenza che abbiamo già più volte ricordate, e cioè i 2/3 fermo, diremmo così, un consenso fortissimo. Questo perché dà al Papa che viene eletto, diremmo così, una forza particolare, insomma, anche un eventuale dissenso deve essere comunque un dissenso piccolo, ecco, insomma, comunque un dissenso non sufficiente per creare problemi dopo la sua elezione. E poi il sistema del ballottaggio invece è quello che cerca di trovare una soluzione nel caso in cui, come abbiamo detto poco fa, dovesse esserci troppa melina, ecco, oppure che non si riesce a raggiungere un risultato. Stai ascoltando Radio Libertà, la tua voce libera, senza filtri né censura. La tua radio. Nel caso in cui, come abbiamo detto poco fa, dovesse esserci troppa melina, ecco, oppure che non si riesce a raggiungere un risultato. Ora va anche detto, va anche detto che a volte non si prende in sufficiente considerazione anche l'elemento, chiamiamolo così, politico, cioè il fatto che questo sia un procedimento elettorale dimostra che la Chiesa, che tutti sempre diciamo non è democratica però tranne nel momento in cui esiste l'esercizio del voto per l'elezione del Vescovo di Roma, quindi della figura più importante. Ecco, quindi anche queste congregazioni di cui ho parlato prima, cioè questi appuntamenti quotidiani che si svolgono nel periodo antecedente al conclave e poi anche durante il conclave, sono momenti in cui i cardinali possono scambiarsi opinioni, idee, e quindi anche è abbastanza, diremmo così,
possibile, se non voglio dire scontato, che si possano anche creare un po' delle prove e quindi vedere di mandare avanti qualcuno per capire quanti voti prende e poi si può tornare indietro. Insomma, sappiamo che poi tutte queste procedure sono governate dal segreto, ma tutti questi segreti poi nel corso degli anni vengono rivelati, ecco, da qualche testimone che in qualche modo ha assistito a queste o ha partecipato, insomma, a queste procedure. Ecco, quindi sì, certo, direi che io personalmente penso che bisogna considerare anche l'importanza di prendere il tempo necessario, ecco, di non dover fare, come a volte sembra, di corsa perché c'è bisogno di un Papa, c'è bisogno di un Papa. La Chiesa ha bisogno di prendersi il tempo che serve, forse in questo momento anche probabilmente più di quanto non fosse nel passato, no? Perché dire che non vogliamo fare il Totopapa, ma insomma dire che c'è un papabile più di altri mi sembra in questo contesto più complicato di quanto non fosse negli anni precedenti, no? Anche Benedetto XVI e poi si dice sempre che chi entra Papa in conclave ne riesce cardinale, no? Quindi sì, questo sicuramente. Professore, lei giustamente dice c'è bisogno di tempo per scegliere. Secondo lei sarà un conclave di un mese? Dunque, io più che il conclave credo che dovremmo riuscire a capire cosa succede nei giorni precedenti, non tanto il conclave, perché poi queste decisioni nel conclave si misurano i rapporti di forza attraverso i voti e quindi si capisce in che modo eventuali candidati, gruppi di candidati, questo è un conclave in cui arrivano rispetto al passato per la prima volta la maggioranza dei cardinali elettori è di nomina di Papa Francesco, dunque sono cardinali diciamo nominati da poco, per quanto possa essere strano, no? Cioè sono pochi quelli che sono cardinali precedenti, quindi al di là dell'età anagrafica sono comunque un cardinali e bisogna capire cardinali dell'ultimo decennio, via per così dire. Poi bisogna capire che idea di Chiesa hanno e io penso che una delle questioni che bisognerà porre è se immaginano di avere un vescovo di Roma che abbia parecchio tempo davanti, anche Papa Francesco è diventato cardinale Papa a 78 anni, quindi diciamo poi è stato 10 anni, ma insomma si immaginava forse un tempo più ristretto. Una cosa di questo genere avvenne anche quando fecero Papa Giovanni XXIII, ma sì, anche Giovanni XXIII, voglio dire, questi papi anziani, no? Ecco, Roncalli. E invece Giovanni Paolo II fu un papa giovane, per così dire, no? E quindi la Chiesa sentiva la necessità di un periodo più lungo, ecco, insomma, di continuità. Uno che ha compiuto 60 anni oggi c'è, Pizzaballa. Ci sono anche persone che non dicono necessariamente 60, ma possono averne anche 65, insomma, voglio dire, 78 anni, per fare l'esempio di Papa Francesco, sono 2 anni prima dell'età in cui normalmente si dovrebbe cedere, diciamo così, no? Tra virgolette dico andare in pensione, ecco, insomma. Quindi ecco, io immagino che sì, come dice lei, ci sta quest'uomo che ha detto adesso 60, ma anche altri cardinali, insomma, possono avere un'età, insomma, uno che diventasse Papa intorno ai 60 anni, ecco, certamente dovrebbe essere Papa per 10, 15, 20 anni. Uno che diventasse Papa intorno ai 78, 80 anni, ecco, probabilmente è comunque un pontificato di una persona anziana, come abbiamo visto, nonostante tutta la forza del pontificato di Papa Francesco, cioè è una cosa, reggere la Chiesa è un impegno anche dal punto di vista fisico, non soltanto spirituale, no? Quindi questo, insomma, e questa secondo me è una cosa. Ecco. Dica. L'altra cosa potrebbe essere legata a dove andare a guardare, cioè il Papa sudamericano aveva l'idea, insomma, secondo me anche di quale pezzo di mondo in qualche modo la Chiesa cattolica sentiva di dover prendere, ecco, in esame più di altri. Negli anni passati si ragionava molto sul tema dell'Asia e ancora dell'Africa, adesso secondo me c'è un grande problema per l'America del Nord e anche il tema europeo è diventato di nuovo centrale. Vorrei dire così, la confusione che stiamo vivendo in questo periodo storico
che possiamo chiamarlo l'era di Trump per semplificare, Sì. ecco, è una confusione che secondo me entra anche nella mente dei cardinali, insomma, di tutti quelli che sono preoccupati che cosa la Chiesa potrà dire. Ecco, a me ha molto colpito, per esempio, che nel messaggio di ieri per la Pasqua di Papa Francesco, insomma, le parole forti erano parole di pace, di disarmo, di tregua, che sono un po' parole controtendenza rispetto a quello che normalmente si sente invece nel dibattito politico, insomma, no? Tra i grandi della terra, per così dire. Certo. Ecco, quindi anche questa secondo me è un'altra sfida. Quanto i cardinali penseranno di trovare qualcuno che guiderà la Chiesa secondo lo stile di Francesco, o secondo lo stile di Francesco ma un po' più moderato? Ecco, chi lo sa quali sono le cose. Io penso che questi elementi non arriveranno tutti durante il conclave, ma in questi 15-20 giorni precedenti, insomma. Ecco, vediamo quanti saranno esattamente questi giorni, ma è in questo momento che secondo me anche durante la malattia di Papa Francesco questo tema era stato, come posso dire, strisciava, ma io credo che effettivamente non sia stato preso in esame dai cardinali in maniera seria. Ecco, speravano che Papa tornasse a governare la Chiesa, tornasse a Santa Marta, e quest'ultimo periodo è stato un periodo in cui Papa Francesco ha governato come era suo stile, no? Ecco, queste apparizioni che faceva nella Basilica di San Pietro, e insomma parlava con poche persone perché non lo volevano affaticare. E ora è arrivato il momento invece di porsi tutti questi problemi, ecco, forse non oggi, ancora non domani, ma certamente l'agenda dei cardinali si infittisce, secondo me, di una serie di questioni che, lo dico in maniera un po' volgare, di nodi che arrivano al pettine. Ecco, adesso arriveranno parecchi nodi al pettine. Senta, professore, per concludere, la domanda Sì. al tecnico del diritto. Una riforma bergogliana che ha funzionato e una no. Ma dunque, le riforme che hanno funzionato, una no. Ma insomma, forse una riforma che non ha funzionato complessivamente non è proprio bergogliana, è di Benedetto XVI, in cui la Chiesa ancora fa fatica, è il grande tema degli abusi. Sì. Questo mi sembra che, nonostante sia stato affrontato dal 2010 in maniera molto, come posso dire, attenta, ancora oggi fatica a diventare un'attenzione di tutta la Chiesa cattolica. Ecco, nonostante ci siano state riforme, ci si sia tornati sopra, mi sembra che questa sia non dico una riforma che non ha funzionato, ma diciamo una riforma che non è riuscita a entrare perfettamente in corsa, via. Ecco, è un treno che è sempre un po' in difficoltà ad andare avanti, questa mi pare la cosa. L'altra riforma che invece forse ha funzionato è complessivamente la riforma di una Chiesa in uscita. Io penso che la parte delle varie riforme, no? Quella del diritto penale, questa che abbiamo sentito in qualche modo anche della curia, insomma, questa anche tentativo di portare al centro della Chiesa il principio di sinodalità, che era un principio che era rimasto un po' sotto traccia. Ecco, questa mi pare che sembrerebbe che stia funzionando. Ora però nella Chiesa i tempi sono così lunghi che è difficile dirlo così troppo da vicino. Insomma, ecco. Si servono forse decine di anni per capire se una riforma ha funzionato oppure no. Ecco, anche il diritto canonico colpisce sempre, no? Il codice di diritto canonico fatto per la prima volta nel 1917, a distanza di 60 anni, diciamo, sembrava già vecchio, no? E quindi nel 1983, ecco, è stato riformato. E questo codice del 1983, abbiamo da poco, nel 2023, festeggiato il quarantennale, ma insomma tutti dicono va cambiato, no? Quindi c'è una fatica che però secondo me non è soltanto una fatica, è il tempo più lungo, ecco, un po' come il tema che abbiamo affrontato poco fa, no? Ci vuole un po' più di pazienza, perché la Chiesa Cattolica è comunque l'unica istituzione al mondo che tra tante burrasche, diciamo che sono 2000 anni che regge, no? E forse anche per
perché sarà l'istituzione che in qualche modo disegna un po' una volontà di Dio, ma a prescindere da questo è l'istituzione che è riuscita con i tempi più lunghi, con tanta pazienza, a interpretare, secondo me, anche un po' queste, come posso dire, ad avere dei capitani sulla nave che riuscivano a capire come si doveva stare in queste tempeste. Ecco, quindi E allora aspettiamo l'imbarco del prossimo. Un po' di sì, grazie. Sì, Grazie aspettiamo con fede. Buonasera, grazie. E allora, avete ascoltato le parole del professor Pierluigi Consorti, che voglio ringraziare ancora una volta e che vi ricordo essere docente di diritto canonico presso l'Università di Pisa, e lo ringrazio molto per la sua cortesia e disponibilità. Allora, che ora si è fatta? Le 12 minuti e 29 secondi di questo martedì 22 aprile dell'anno del Signore 2025, sede vacante per il momento nella Chiesa Cattolica. Natalia, vedo che è arrivata una zappa con un audio, però io non riesco a caricarla. Mi sa che abbiamo qualche problema, o forse è il problema chi ce l'ha mandata, non lo so. Vabbè. Comunque, noi adesso vorremmo completare questo servizio, in fondo, che abbiamo cercato di offrirvi quest'oggi sulla figura di Papa Bergoglio, la sua eredità, la sua successione e le regole che guideranno questa successione, con una conversazione con Guido Sodano. Guido Sodano, che è nipote del cardinale Angelo Sodano, è un astigiano doc, e una decina d'anni fa io ho avuto il piacere di conoscerlo insieme alla professoressa Manuela Bocco-Ghibaudi, che voglio salutare, perché entrambi facevano parte di questo. Guido ne era il presidente, Manuela la vicepresidente, del comitato civico, comitato diocesano per Papa Francesco ad Asti, e quindi loro si sono battuti e hanno collaborato per la realizzazione di questa visita del Papa in quel di Asti. Sapete che Bergoglio, la famiglia Bergoglio, è originaria di Porta Comaro Stazione, in realtà di Porta Comaro, scusate, paese, e Guido Sodano, insieme con la professoressa Bocco-Ghibaudi, avevano allestito questo bellissimo museo dell'emigrazione locale, ovviamente, astigiana nel mondo, che si trovava giù nella chiesa di Porta Comaro Stazione. Io l'ho visitato 10 anni fa. Ho potuto vedere anche, per esempio, la pagella del padre di Papa Francesco. Era uno studente che viaggiava sulla sufficienza e che con la sufficienza si prese il diploma di ragioniere. E insomma, ne riporto e ne ricordo una bella esperienza. A 10 anni di distanza ci siamo sentiti, e sentite un po', a proposito delle radici piemontesi di Papa Bergoglio, che cosa Guido Sodano mi ha raccontato e del rapporto che aveva con il fu cardinale Angelo Sodano. Natalia, vai pure. E allora, io ho il piacere di ritrovare un gradito ospite. Lui è Guido Sodano, presidente del comitato Papa Francesco ad Asti. Guido, insieme alla sua vicepresidente Manuela Bocco-Ghibaudi, hanno anche cooperato assieme una decina d'anni fa per realizzare un piccolo museo dell'emigrazione in quel di Porta Comaro Stazione, che è il paese che si trova ai piedi di Porta Comaro, il paese da cui proviene la famiglia Bergoglio. Io ero stato loro gradito ospite, avevo visto addirittura la pagella del padre di Papa Francesco. Ecco, Guido, com'è nato questo rapporto con il Papa, prima di tutto, e secondo, che vuoto lascia per tutti voi astigiani? Purtroppo voglio iniziare dalla seconda domanda. È un vuoto immenso proprio per noi astigiani, in quanto questo Papa, avendo le radici astigiane, era un po' nel cuore di noi tutti. Lo ricordiamo, il ricordo è vivo della sua visita qui nell'Astigiano nel novembre del 2022, quando è venuto per festeggiare i 90 anni della sua cugina, che abita in quel di Porta Comaro d'Asti, ma è anche venuto per unirsi alla comunità astigiana e unirsi a quelle che sono le terre dei suoi avi. Quella della prima domanda, invece, sì, in effetti è nato 10 anni fa il Comitato Diocesano Papa Francesco, un piccolo comitato
che ha sempre cercato un po' di valorizzare le radici astigiane del Papa, dei Bergoglio, e di valorizzare i loro luoghi, i loro antenati, e unitamente a un altro comitato non diocesano che si chiama Ali Radici, che va un po' alla riscoperta dei piemontesi, degli astigiani in particolare, in giro per il mondo. Era nata l'idea di un piccolo museo proprio per valorizzare non solo la famiglia Bergoglio come famiglia che era emigrata, ma un po' tutte le famiglie astigiane che avrebbero una storia in Argentina piuttosto che negli Stati Uniti, in Australia o dove. E un'ala piuttosto consistente di questo museo dell'immigrazione astigiana era dedicata ovviamente alla famiglia Bergoglio, e il museo stesso era intitolato a Giovanni Angelo Bergoglio, che era il nonno del Papa, che insieme al papà del Papa vissero in quel di Brico Marmorito, così si chiama questa cascina, che per pochi metri rientra nel comune di Asti e non più in quel di Porta Comaro, perché all'epoca, nel 1935, quando fu deciso di far nascere la provincia di Asti, erodendo una parte del territorio da quella di Alessandria, al capoluogo che non aveva sufficienti abitanti, perché in fondo si tratta di una piccola cittadina, Asti, decisero di sottrarre dai comuni circostanti delle frazioni per facendole diventare frazione di Asti, aumentavano gli abitanti. Quindi divenne stazione Porta Comaro una frazione di Asti nel 1935. Ma gli avi fanno riferimento a Porta Comaro, furono anche battezzati in quel di Porta Comaro. Io lo spiego questo perché a volte c'è un po' di rivalità fra Porta Comaro stazione, un po' di campanilismo, e Porta Comaro paese, perché di fatto Porta Comaro stazione, dove ricade la cascina dei Bergoglio, è per pochi metri Asti città e non più Porta Comaro. Ma la chiesa di riferimento dove occorre fare riferimento, in quanto furono battezzati lì Bergoglio, è per l'appunto quella di Porta Comaro paese. E la cugina del Papa, che visitò il Papa nel novembre 2022 per i suoi 90 anni, abita in quel di Porta Comaro paese, appunto, che si chiama Carla Rabezzana. Ecco, io ricordo che una decina di anni fa, quando ci siamo incontrati, c'era l'idea di acquistarla quella cascina. Poi che cosa è successo? Sì, l'idea di acquistarla c'è sempre stata, poi purtroppo non si è riusciti a, domanda e offerta non sono riusciti a incrociarsi. Tu sai che molte volte viene attribuito un valore superiore a una cascina in virtù del nascituro del famoso personaggio che lì è nato. In verità non è nato lì, la casa del Papa è in quel di Buenos Aires, dove peraltro mi risulta che abbiano lo stesso problema, perché appartiene a un privato il quale sostiene che, essendo la casa del Papa, chiede la luna. Noi ci si era fatta l'idea di creare lì un piccolo museo sulla emigrazione astigiana, e nella cascina dove era nato il papà del Papa e dove era vissuto il nonno del Papa, che era un po' la cascina delle radici dei Bergoglio, una cascina panoramica bella in quel di appunto Porta Comaro stazione, Brico Bergoglio, però non si è riusciti. Il materiale però avevamo ugualmente in abbondanza di materiale per poter aprire un piccolo museino, e così si è fatto, non aprendolo però dove era in un primo momento il nostro desiderata, ma un po' più a valle, ecco, in un crutin. In piemontese il crutin è una piccola cantinetta dove si custodisce il vino o quant'altro, in un crutin accanto alla chiesa di stazione Porta Comaro. Sì, lo ricordo e ho avuto anche il piacere di visitarlo. Tra l'altro il padre del Papa era un alunno, che si applicava, ma si accontentava anche della sufficienza già che c'era. Però, scherzi a parte. Sì, perché alludi alle pagelle. Sì, vero? Esatto. Voi eravate riusciti a trovare anche le pagelle lì all'Istituto Tecnico Commerciale Astigiano, dove aveva studiato. Sì, divenne un ragioniere, che per l'epoca fu tanta cosa, un po' come un MBA oggi. Tant'è che poi, emigrando loro, i Bergoglio emigrarono nel 1931 in Argentina, non perché fossero in miseria, per
stavano non benissimo, ma non avevano questioni, non fu una questione di miseria, lasciarono una cascina, presero questa nave, quella giusta per fortuna, e che li condusse in quel di Buenos Aires, però tutta una serie di circostanze. Loro avevano il Giovanni Angelo, il nonno del Papa, aveva un fratello che lavorava in campo edile a Santa Fe, che è una cittadina non distante da Buenos Aires, ed era un'attività avviata, costruivano in particolare laterizi e pavimenti. Avevano anche nella loro sede il primo ascensore di Santa Fe, una palazzina che aveva già un ascensore, quindi era uno status sociale anche medio-alto, distaccatosi e attirato, in grado di attirare il fratello, che era il nonno, più il giovane papà il futuro papà del Papa, che all'epoca aveva 19 anni, e emigrarono. E cosa accadde? Che nel 1931, un po' per anche la crisi economica a New York, un po' anche per un colpo di Stato, uno dei tanti dell'Argentina, la ditta si ritrovò con delle commesse non pagate, statali presumo, non ripagate, non liquidate, fece il giro, e nel fallimento chiusero baracche e burattini. Chi trovò per il primo lavoro paradossalmente non fu il nonno del Papa, ma il papà del Papa, perché il fresco di quel diploma è un po' come essere appunto oggi con un MBA in Business Administration, trovò immediatamente un lavoro. Poi anche il nonno del Papa si ritrovò anche un mestiere, insomma si ricostruirono la vita, e poi sposò quella che divenne la mamma del Papa. Nel 1936 nacque il primogenito Giorgio, come lo chiama la Carla Rabezzana, la sua cugina, e poi tutti quanti gli altri, e questa è la loro storia. Guido, ma ora come comitato intendete fare qualcosa per onorare la memoria? Ma è talmente fresca la notizia che veramente ci ha preso un po' tutti quanti di sorpresa. Sul nostro gruppo WhatsApp abbiamo condiviso un po' il dolore, le nostre così la nostra costernazione. Non abbiamo ancora avuto neanche modo di pensare alle esequie, perché c'è poi chi mi chiede: ma andrai al funerale, cosa farai? Io non la so, perché è talmente fresca la notizia che non abbiamo ancora avuto modo di metabolizzarla. Ecco, consentimi poi più avanti di informarti. Ma diciamo così, che cosa c'era di piemontese nel modo di fare di questo Papa? E che cosa lascia di piemontese alla sua Chiesa? Beh, lui tanto piemontese lo era, perché tieni presente, tengano presente i radioascoltatori, che la prima lingua da lui imparata non fu lo spagnolo, non fu l'italiano, fu il piemontese, perché in casa Bergoglio si parlava prevalentemente il piemontese. Poi inevitabilmente lo spagnolo, anche alla scuola primaria, alle elementari lì insegnavano lo spagnolo, quindi era la lingua di questa famiglia di espatriati, la lingua a cui furono costretti ad andare incontro, ad imparare, perché vivendo in Argentina quella era la lingua, e contestualmente un po' anche di italiano, perché gli italiani là non mancavano, ma rimaneva un po' la terza opzione. Lui stesso, quando tu sai che io avevo uno zio cardinale astigiano che ci supportava a distanza, e la visita del Papa la si è organizzata un po' da noi, che qui si tirava. E che cardinale, visto che era Angelo Sodano, non era propriamente un passante, anzi. Quindi vedendosi loro nei giardini vaticani, perché poi correva un ottimo sangue, un ottimo buon rapporto fra di loro, e parlavano, come appunto stavo per dirti, in piemontese fra di loro, hanno sempre solo parlato in piemontese. Allora uno tira da qua, l'altro spinge da là. Siamo poi riusciti negli anni a portare il Papa d'Asti, perché non è stato facile. Il primo invito fu del nostro comitato, insieme al sindaco dell'epoca e il vescovo dell'epoca, nel lontano 2013, dove non gli si riuscì ad estirpare una data, una promessa sì, prima o poi verrò ad Asti, ma non ci disse di preciso quando. Ecco, se poi rivelata la data giusta, quella del novembre 2022, con i 90 anni della cugina, è stata una bella cerimonia, ed è ancora nel cuore di tutti noi.
Guido, per finire, ma il Cardinal Sodano, che lo ricordiamo ai nostri ascoltatori, è stato un diplomatico di grande esperienza e di grande preparazione, tant'è vero che è stato pure segretario di Stato di Giovanni Paolo II, e insomma ha collaborato anche con Papa Bergoglio. Ecco, il Cardinal Sodano, che impressione aveva di lui? Molta stima, molta impressione positiva, anche se è stato più un personaggio legato a Giovanni Paolo II e anche in parte a Benedetto XVI, perché fu anche da lui poi confermato fino a 77 anni di età segretario di Stato. Poi il calendario avanzava e gli venne a succedere il Cardinal Bertone come segretario di Stato e successivamente Parolin, che è l'attuale segretario di Stato. Il rapporto è sempre stato ottimo e si conoscevano illo tempore, perché in verità lo zio cardinale, prima di diventare cardinale, stiamo parlando del 1991, all'epoca ci fu questo concistoro e lui divenne in realtà prosegretario di Stato quando ancora non era manco cardinale, quindi il passaggio prima, stiamo parlando degli anni 1978-1988, in quel decennio lui fu per questi 10 anni nunzio apostolico a Santiago del Cile, e quindi l'anima sudamericana dello zio, che parlava molto bene lo spagnolo, e quella inevitabilmente sudamericana dell'arcivescovo di Buenos Aires, Bergoglio, e all'epoca era capo dei Gesuiti, e quindi in Argentina sì, ma di origini italiane, si conoscevano già da tempo. Poi una delle questioni che fu lo zio costretto anche un po' a dirimere fu una potenziale guerra assurda, fratricida, fra cileni e argentini per il canale di Beagle. Per il canale di Beagle, che fu poi, ricorderai, venne scampato, la sfangarono per un pelo, ecco, per un capello, perché adesso non stiamo ad andare ad analizzare cose un po' vecchiotte, però ecco, c'era motivo fra loro di reciproca stima, perché si conoscevano da anni. E poi entrambi piemontesi, entrambi astigiani, consentimelo, perché anche se il Papa è argentino la radice era astigiana, motivo per il quale quando nei giardini vaticani fino a qualche anno fa sgambettavano, fino a Covid compreso, ecco che ne parlavano fra di loro volentieri e in piemontese. Allora avranno modo di aver ripreso la loro conversazione in piemontese, speriamo. Le proprie parei, che in piemontese vuol dire proprio così. E allora grazie. Bene, un abbraccio, grazie a te Antonino. E rieccoci alle 12:29 minuti e 46 secondi. Noi chiudiamo qui questa nostra trasmissione. Dopo di noi andrà in onda l'immenso Pizzi Pellegrin e naturalmente ci ritroveremo nei prossimi giorni sempre alle 18:05 trattabili sulle magiche onde di Radio Libertà. Spero che questa trasmissione sia stata quantomeno utile un po' a fare una sorta di mappa, di cartina degli eventi che seguiranno. Ora occhi puntati, sabato il funerale a Papa Francesco, domenica la seconda messa dei novendiali, che vedrà la celebrazione del cardinale Pietro Parolin, papabilissimo, e orecchie bene aperte. Noi saremo qui per voi. Grazie ancora per essere stati con noi. Chiudiamo questa puntata con una bella canzone che andrà dopo la sigla. Claudio Baglioni, Fratello Sole, Sorella Luna del 1972. Grazie per essere stati con noi e ricordate che malgrado tutto, the best is yet to come, il meglio deve ancora venire. Vi ha parlato Antonino Danna. Buongiorno. Avete ascoltato Zoom, il